Si fa sempre più in salita la strada per il risanamento del gruppo Stefanel. Oggi la Borsa Italiana ha emanato un provvedimento di sospensione della quotazione del titolo in borsa, sino a nuova comunicazione, dopo aver bloccato ieri in via preventiva le negoziazioni delle azioni ordinarie e risparmio. Questo a seguito della presa di posizione del Consiglio di amministrazione, che ieri ha di fatto gettato la spugna nel percorso del concordato preventivo, rimettendo ogni gestione al Tribunale. Tutto questo dopo aver sondato il mercato e aver constatato che non ci sono interlocutori interessati a investire nell'azienda di Ponte di Piave. Un'evoluzione confermata anche dal Ministero per lo Sviluppo Economico, che dice di essere stato informato degli sviluppi dalla società, aggiungendo che si continuerà a lavorare in sinergia con le parti coinvolte in questi mesi dal tavolo della crisi, al fine di tutelare i lavoratori, il patrimonio produttivo e commerciale, che rappresentano gli asset fondamentali per il rilancio di un'azienda in difficoltà economiche da qualche anno. Ora in ballo ci sono 200 posti di lavoro, dei quali 60 a Ponte di Piave. Per molti è il segnale definitivo del declino dello storico marchio di maglieria e moda gestito dal fondo Oxy Capital, che aveva già salvato la veronese Ferroli e l'Olio Dante, e in quota parte anche dallo storico patron Giuseppe Stefanel. A gennaio i numeri del bilancio erano impietosi, quasi 30 milioni di euro di indebitamento a fronte di un patrimonio complessivo non superiore ai 7 milioni e mezzo. Ora la palla passa al Tribunale di Treviso e l'amministrazione straordinaria con la dichiarazione dello stato di insolvenza, termini che si commentano da soli.